No, non ho dissonanza! Non ti sbaglio! Ora tu mi non ci riesco eh! Si! Vado? Si! Però tu te! Vai! Sooo! Ma no! Ma la ricetta il Gokwek! Vai Riccardo! Vai! Ma non mi fai qui! Ma mi vieni! Ma non mi fai qui! Ma non mi fai qui! no il peso non è no è il fatto non mi ruzie la bocca io mi la bimbo no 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 mi ruzie la bocca quello che è successo tuiогli ah il lavandino libero del certo di vomiti sulla faccia che è scusato nella acqua Sì, non, non è calino, non riesce a andare giù? Ah, è so stermin.